Buongiorno a tutti e come al solito ben ritrovati e benvenuti sul canale dei pappagalli piccoli per un nuovo episodio. Oggi ho denominato un'altra famiglia giallo verde blu. Perché giallo verde? Perché Claudia è giallo verde e blu perché Claudio è blu. Era inutile mettere anche il bianco dentro. Sempre nella voliera ormai condivisa delle due famiglie, chiama- chiamiamole famiglie e non più coppie, perché ormai alcuni hanno le uova, alcuni hanno un piccolino e niente, come al solito, come ultimamente vi ho abituati, poche chiacchiere e più presentazione del video. Per come vedete Claudio, come un buon papà, gli dà da mangiare al piccolino, ha fatto con il cambio con la mamma. Lei è stanca e stressata e allora lui gli dà il cambio piano piano. Si prepara per lo svezzamento e per quello che sarà quando il piccolo uscirà fuori dal nido. Adesso vedrò prendere una decisione se alleverò a mano sto piccolino qua. Vi lascio con le immagini, vi lascio con il video. Come al solito non vi chiedo altro, solo di condividere, di iscrivervi, è sempre gratis, lasciate un commento, se vi piace il contenuto lasciate un like e per il resto vi lascio con la visione, vi saluto e vi aspetto con i prossimi episodi dei pappagalini. Arrivederci a tutti.